l'informazione di oggi è nemica della cultura perché non informa sui fatti, ma informa i fatti, cioè dà forma ai fatti, inventa, plasma, condiziona, modifica le notizie. E le cose che sto per dire non credo che soddisferanno nessuno, sono cose che stanno accadendo e che riguardano la generazione futura. Vorrei partire dall'attualità di oggi. Allora, questa notte, cari amici, abbiamo bombardato la Siria. Il telegiornale, il TG, come si chiama? Rai News 24, servizio pubblico, titola: missione compiuta. Sono contenti. Abbiamo bombardato un popolo sovrano, magari abbiamo ucciso qualcuno. Sono tutti contenti, missione compiuta. Abbiamo punito il nemico, il dittatore. E così sarà. Stasera vedrete tutti i telegiornali che diranno tutti la stessa cosa, perfetta, operazione bellissima. Vabbè, su Trump abbiamo qualche dubbio sul suo equilibrio psicofisico, ma comunque lui è rappresentante dell'Occidente e quindi ha fatto bene. No, noi siamo i sovrani del mondo, noi possiamo decidere il destino, siamo un po' pochini per farlo, ma siccome abbiamo le armi pensiamo, o forse pensavamo, di poter dominare il mondo. La storia vera di quello che è accaduto questa notte è la seguente: che l'impero, cioè l'America, ha sparato circa 115 missili Tomahawk, missili di crociera, 70 dei quali sono stati abbattuti prima di arrivare al bersaglio. Non ve lo diranno, nessuno vi dirà questa cosa, lo so per certo, state tranquilli, queste cifre non le conoscerete, ma 70 missili non sono andati a bersaglio, non solo, ma tutti i missili più importanti che erano stati puntati sui principali aeroporti di Bashar al-Assad sono stati abbattuti, tutti, 100%. Una trentina sono andati a finire in posti che non erano adeguatamente vigilati, sono arrivati a bersaglio, ma non contano niente. Pare che non ci siano stati neanche tanti morti, un po' di feriti, hanno colpito un cinema, qualcosa del genere. Quindi, per dire, magari voi che avete questa sera sentito le cose che diciamo, che ci diremo, siete in guardia, ma i 60 milioni di italiani stasera non sapranno niente di ciò che è accaduto. Viviamo in questo mondo. La stragrande maggioranza, l'incommensurabile maggioranza di questo paese non saprà niente di ciò che è accaduto, cioè non saprà che il nostro governo, quello per cui noi abbiamo una volta votato, si è fatto parte di un'operazione banditesca, criminale, andando a bombardare un paese sovrano, perché noi non c'eravamo con i nostri aerei, ma abbiamo partecipato, gli abbiamo dato le basi, gli aerei sono partiti anche da Sigonella, gli abbiamo dato l'appoggio logistico, la direzione dell'operazione è partita da Napoli, noi siamo corresponsabili, siamo complici, siamo il palo che ha dato una mano a un'operazione totalmente illegale, appunto banditesca. Noi tutti facciamo parte di un'operazione banditesca, che è nata come? È nata con l'accusa a Bashar al-Assad di aver usato il gas contro la sua stessa popolazione. Cosa ne sappiamo? Niente, non sappiamo nulla. Sulla base di che? Di niente, falso, completamente falso. Oggi, prima di arrivare qui, ho saputo che il ministro degli esteri Lavrov ha fatto una conferenza stampa e ha detto: non è vero, adesso abbiamo le prove, abbiamo i dati, ci hanno fatto vedere le prove e sappiamo che l'organizzazione per la proibizione delle armi chimiche ha falsificato i risultati. Non è vero, non era il gas Novichok non c'entra niente, è un altro gas che in Russia non è stato mai prodotto, ma che viene prodotto in numerosi paesi occidentali, tra cui gli Stati Uniti e l'Inghilterra. Pensate un po'. Il capo del governo di uno dei paesi più importanti dell'Occidente racconta bugie di fronte al mondo, così come Colin Powell, quando si trattò di fare la guerra contro l'Iraq, fece vedere a tutto il mondo una fialetta dicendo: abbiamo le prove che Saddam Hussein ha le armi di distruzione di massa, abbiamo le prove. Non aveva niente, aveva della polverina bianca in mano, ma tutto il mondo disse che c'erano le prove. Si cominciò una guerra in cui sono stati uccisi 500.000 civili iracheni. Onesti, ma certo c'è un limite oltre il quale
quando le bugie diventano clamorose uno dice vabbè, ma da dove inventano queste cose? Per esempio questa cosa del gas Novichok, diciamo così. Oggi il ministro degli esteri russo ha dichiarato che finalmente loro sono arrivati in possesso delle prove, e ha detto che non c'è nessun gas Novichok russo, è un altro gas, si chiama DB, che non è mai stato fabbricato in Russia, quindi già solo da questo distrugge la tesi della signora May, che diceva altamente probabile. Ma che è altamente probabile? Quel gas si può fabbricare in qualunque posto del mondo, compreso l'Inghilterra, prima. Secondo. Quindi quando ci sono le bugie che come dire, dilagano, anche una persona che non ha capito gli viene il dubbio. Ieri sera Mannoni, per esempio, nel telegiornale del TG3 Notte, anche lui, che è un uomo fedele fino alla fine, ha detto beh, ma insomma, veramente, francamente, come dire, era perfino perplesso. Quindi esiste evidentemente, e questo gioca a favore, per fortuna. Non modifica il quadro, il quadro non si modifica, perché l'altro giorno, 2 sere fa, ho sentito Enrico Mentana, io faccio i nomi così, il quale appare, come dire, sempre equanime, però nella sua esposizione del telegiornale ha detto, beh certo, ha detto proprio questa frase, certo, il problema è che Bashar al-Assad ha gasificato la sua popolazione. Nel corso di un discorso Fico ha detto questa frase, certo, Bashar al-Assad ha usato il gas, che è una cosa che non ha nessuna prova, non solo, ma non ha neanche nessuna logica, basta pensarci un minuto. Bashar al-Assad sta vincendo la guerra, e stava vincendo la guerra proprio in quel posto lì. Le truppe, diciamo, dei tagliagole stavano uscendo dalla città. Per quale ragione avrebbe dovuto bombardare la sua popolazione mentre stava cacciando via i tagliagole? Li stava mettendo sugli autobus per farli andare via. Non ha senso tutto questo, ma questi inventano le cose e poi le ripetono come le ripete Mentana, eccetera, eccetera. Quindi io sono un po' più ottimista, lei ha ragione, perché qualche barlume di saggezza viene fuori. Però consentitemi una cosa, ma quando il capo del nostro governo ripete lo stesso mantra, io sono preoccupato. Lui parla con i servizi segreti, deve farlo, deve parlare con il ministro della difesa, ma dove pinta l'informazione? Possibile che non abbia neanche un grado di libertà tanto piccolo così da dire no, scusate, noi non partecipiamo, mi dispiace. Ma non siccome non ha partecipato. Come non ha partecipato? Non ha partecipato, ha dato l'aeroporto di Sigonella e abbiamo il comando della NATO in casa nostra. Come non ha partecipato? No, ha confermato che non ha partecipato. Ha detto, come si fa a dire che non ha partecipato se sono atterrati 6 Boeing carichi di armi e munizioni a Sigonella 3 giorni fa? Lo sapevo in anticipo. Però lui stamattina ha detto così. Ho capito, a questo si gioca sulle parole, ovviamente. Non ho partecipato, ma ho partecipato. Scusa, che vuol dire? Ho detto prima, la qualifica è quella del palo. Ci sono gli scassinatori che vanno a bombardare e poi c'è il palo che sta facendo di dargli aeroporti. Scusate. Ci sono altre domande? No, volevo rispondere all'altra domanda che è interessante, perché nel comunicato che hanno dato i russi stamattina è detto in modo esplicito che la risposta all'attacco missilistico in Siria questa notte non ha impegnato in nessun caso nessuno dei sistemi di difesa russi, cioè la risposta è stata interamente siriana. Non solo, ma ci sono i complimenti per il livello di preparazione della difesa aerea siriana, che è riuscita a battere 70 missili. E questo dice poi i russi hanno aggiunto una cosa: alla luce di quello che è accaduto questa notte noi riesamineremo la nostra decisione precedente di non dare ai siriani i missili S-300, che sono i più raffinati. Perché faccio questa osservazione? Perché lei ha ragione, la Russia è in controllo di tutto lo spazio aereo siriano e di una buona parte del Mediterraneo. Cioè tutto quello che avviene sui cieli di tutta l'area è sotto il controllo elettronico dei russi. Io sono stato a Khmelnytskyi, che è la base aerea, e ho visto che i russi hanno un gigantesco apparato elettronico in piedi e quindi erano in grado di seguire tutto quello che accadeva, si sono preparati
e hanno dimostrato che le informazioni che loro hanno dato ai siriani erano perfette, cioè ognuno dei missili che è entrato nel territorio siriano è stato accompagnato e seguito metro per metro dalle segnalazioni radar dei russi. Quindi quando l'Occidente continua a pensare che la Russia sia un paese arretrato, si sbaglia profondamente. La Russia ha un potenziale tecnologico, grazie a Putin, devo dire, che lo ha rimesso in piedi, che è assolutamente imbattibile. Le nuove armi che i russi hanno creato sono tali che non c'è sistema di difesa che possa impedire loro di arrivare a bersaglio. Quando tu costruisci dei missili che viaggiano alla velocità 10 volte superiore alla velocità del suono e che viaggiano come i Tomahawk a bassissima quota, a velocità 10 volte superiore a quella del suono, non c'è sistema radar che li può detettare, che li può fermare, che li può abbattere. Quindi i russi sono in questo momento in una situazione di superiorità tecnologica rispetto all'Occidente, e quello che è accaduto questa notte dice che è finita la superiorità tecnologica occidentale.